Erboristeria Radici. Vieni a trovarci in via Mozart 3 a Caltanissetta per scoprire tutti i nostri integratori naturali per il benessere di tutti i giorni. Dalle vitamine ai minerali, alla curcuma per la forma fisica e per difenderti dall'inverno. Con i tantissimi nostri consigli per questa stagione come lo sciroppo di lumache e la propoli e il nuovo prodotto per i disturbi del mal di testa. Le nostre linee tricologiche e la linea antipediculosi per la salvaguardia dei capelli del tuo bambino. Le nostre nuove linee per il benessere della donna, i nuovi detergenti intimi, anche per le future mamme. La nostra vasta gamma di prodotti cosmetici e il make-up tutto naturale. Il nostro reparto alimentare con tanti prodotti bio, anche per vegetariani e vegani e tanti tè infusi per affrontare il freddo dell'inverno. Naturalmente da 40 anni con voi. Seguici su Facebook. Erboristeria Radici, via Mozart 3, Caltanissetta.